Che fa a cambiare il vento? Bambini, andiamo, torniamo indietro, su belli, su! Copritevi la bocca! Assassino! Mettetevi i fazzoletti sulla bocca! Ci vorrebbe una bella lettera ai giornali! Il mondo non si cambia con le lettere ai giornali! Chi ha il fazzoletto? Se lo metta sulla bocca! Dovreste andare là e buttare una bomba! Sono contro la violenza, il mio idolo è Gandhi! Guarda, ti avverto che mio figlio non crescerà come una pelle! Io ti avverto che se il mio lo vedo con un'arma in mano lo prendo a schiaffi! Ma prendi a schiaffi quelle che le fabbricano le armi! E il cemento! E questa è l'aria fresca che mi ha ordinato il professore! L'aria pura! Inquinatori! Sfruttatori! E quando è che ti sentono? Ma anche con loro tu vi hai uno stile! E grida! Non voglio dare ai bambini una lezione di volgarità, siamo degli educatori! Ma è una lezione di ecologia! Sanguisughe! Egoisti! Ricchi! Ricchi! Ricchi non è un'offesa! Si vede che ignori la lotta di classe! Ricchi! Capitalisti! Ineducati! Sì, buonasera! Maria, davanti a queste innocenti creature, che posso dire di più? Patronzì! Patronzì! Figli di puttane! I carabinieri! Maria, i carabinieri! Bambini! Di cosa? I due, i due, i due, i due, i...